allora siamo arrivati ragazzi la festa degli ultrastito 2022 anche gli insicuri si iscrivono perché tanto peggio di chi ma non potete fare grazie E' grande, grande grazie. Poi lo sanno le vostre bande, che siete venuti. Chi non salta è un genuano. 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 Genuano è un figlio di gloria, senso di merda sei tu. Chi non salta è un genuano. Chi non salta è un genuano. Chi non salta è un genuano. Un applauso Nicolini. Nicolini, oh, Nicolini, eh, Nicolini, alema, eh Nicolini, alema, eh, Nicolini, alema, eh E dato che siamo in tema di festeggiamenti, e dato che siamo in tema di festeggiamenti Da gente, tutti insieme, se vuoi festeggiare, da cattolo anche tu Le spalle, piazzare, nel verde rosso, blu Salta, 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 salta Mani, sulle mani, sulle mani, Bertarelli, ole Bertarelli, ole Bertarelli, ole E ragazzi, insulla Coppa Italia sarà Coppa Italia sarà Coppa Italia sarà Stendo anche a dirvi che il presidente Lanna saluta tutti Purtroppo oggi non è potuto venire, ma ieri mattina è passato A salutarci, a lottaggio, ci tengo a dire questa cosa Per farmi notare la vicinanza dell'attuale Comunque il presidente Lanna saluta Marco, Lanna, ole Marco, Lanna, ole Marco, Lanna Anche le persone che sono là in fondo Facciamo due passi sotto il palco, eh Che adesso Adesso la festa inizia, ragazzi Due passi sotto il palco, grazie Oh gente, ma ci svegliamo o no? Tira su le mani allora, dai E allora Oh, e chi non alza le mani se ne va in nord il prossimo anno Sì, non siamo Sì, non siamo No, non diciamo Sì, non siamo Sì, non siamo Un direttore, un direttore E adesso, tira tutti sulle mani che vengono Tira tutti sulle mani per i Sandoriani che non ci sono più Tutti, Sandoriani, Gran Diretta Sud, Ultrasteto, tutta la festa Tira sulle mani Se desimento le strade Domenica lo stadio Doria Ole, Doria Ole Forza Doria, Doria Olie, Doria Olie, Doria Olie, forza Doria, Doria Olie, se le squadre sono tante! Forza Doria, Doria Olie, Doria Olie, govane il Canada, Doria Olie, concatane, Doria Olie... Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Per le palle ti appendiamo, per la gioia degli Ultras, oh Granata ti cambiamo. Oh Granata ti cambiamo! Ci sarà, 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 ci sarà. E' il portiere della Sampdoria? Certo che sì! Quello che non lo sapeva, al novantaseiesimo, sotto la Norte, ha parato per noi il numero uno. E' il genuo in B. Ciao ragazzi! I tifosi rosso-blu, sono tanti, sono di più, ma i tifosi blu cerchiati, sono di meno, ma li ha suonati. Sangue, violenza, saluto degli Ultras, saluto degli Ultras, saluto degli Ultras. Ora presentiamo, qui si parla di numeri dieci ragazzi, come dice sempre lui, lui le giocate le vedeva prima degli altri, ripete sempre. Numeri dieci e scrittori ora! Ora, ora anche scrittori, ci ha fatto emozionare a tutti con le sue golle, con le sue rovesciate. E siamo lieti da avere sul palco, anzi, lo presentiamo così, dai tutti! pairingi a teatro, fracchi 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 cermi Burне dei tuoi pronti,消ai o levo giro! trovare sempre queste riconoscenze da parte vostra è sempre bello rimango sempre senza parole sono passati sempre tanti anni ma mi sembra che fossi come ieri quindi vi devo solamente ringraziare per quello che avete fatto, per quello che mi avete dato e per quello che mi ganete grazie e mi raccomando comprate il libro, io l'ho già fatto, comprate il libro un attimo ragazzi, Francesco adesso vuole fare una cosa, falli cantare cazzo allora intanto quella lì me l'avete già fregata allora si cambia? si cambia? molti da quando sembi non ci vengono più ma chi ti ama davvero è sempre con te forza adora o l'è non ci posso far niente se il mio cuore lo sa batte solo per te ma sbagliate quando sembi non ci vengono più dai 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 ma chi ti ama davvero è sempre con te dai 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 Guardate, Francesco Flachi ci fa la rovesciata, sotto la candidata, la sua innamorata, Francesco Flachi ci fa la rovesciata, sotto la candidata, la sua innamorata, Francesco Flachi. Ahoi! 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 Ja partà di senza vero! Ahoi! Ahoi!